Allora, ci stiamo spostando verso il parco archeologico di Vulci. Sono le 9, il parco apre alle 9, in questa stagione chiude alle 17. Il parco è proprio qua dietro, sarà 1,5 km. Anche lì c'è un parcheggio dove si può stare e quindi ci vediamo tra poco. Non c'è niente da fare, mi devo allenare perché non avevo fatto neanche 500 metri, già mi fanno male le gambe. Mi devo dare una sistemata, non c'è niente da fare. Allora, siamo dentro l'area archeologica di Vulci. Questa città, Vulci, era una delle più importanti città etrusche. Fu infatti fondata nel VII secolo a.C. e costeggiava il fiume Fiora che è qui vicino, che è poi il fiume che passa presso il castello dell'Abbadia dove dovevamo prima. In più è a soli 10 km dal mare, quindi era una città molto fiorente perché si era sviluppata molto sul commercio, soprattutto marittimo. È una città che poi con l'avvento dell'impero romano fu conquistata, perse gran parte dei suoi territori a favore della città di Cosa, che è un po' più a nord sulla costa tirrenica, e di Montalto di Castro, che si chiamava Forum Iuli, mi pare. E quindi la città, che comunque assunse lo status di municipalità romana, comunque cominciò il suo declino fino a che nel IV secolo d.C. fu totalmente abbandonata e quindi da lì poi se ne persero le tracce fin quando non ricominciarono gli scavi che hanno portato alla luce poi le rovine che cominciamo a vedere qui. Qui in pratica siamo all'ingresso della città, qui abbiamo un pezzo di muro, diciamo così, della cinta muraria, con un pezzo di strada anche che adduceva all'ingresso. Questa è la porta occidentale, che è una porta molto importante, con questa forma particolare, vedete, e viene ricostruita in questo cartello. Quindi praticamente si arrivava, poi si entrava in una porta che era appunto in depressione e poteva essere difesa dall'alto. E questa, come vedete, è quello che ne resta. Ora, dal punto di vista fotografico, quello che adesso studierò è l'interazione che c'è tra questo albero che ha molto carattere e le rovine. Peccato che ciò che c'è dietro, in parte ci sono delle impalcature, in parte è visibile solamente un pezzettino, quindi adesso mi metto qui, esploro un pochettino l'area e poi vediamo cosa riesco a individuare.
chissà quante persone saranno passate, transitate da questa porta. Queste sono le cose che mi piacciono di più quando visito questi posti, cioè immaginarmi com'erano e tutte le storie che ci sono state millenni fa. Allora, abbiamo appena superato la porta est, se ho capito bene, e praticamente stiamo uscendo dalla città di Vulci. Questa strada è la strada che adduceva la città. In pratica il centro visita propone due percorsi, uno più breve e uno un po' più lungo, che è questo qui, che poi adduce a delle strutture che in realtà originariamente erano esterne alla città. Entrambi i percorsi, oltre alle rovine, insomma, e alle vestigie che ci sono, adducono a un laghetto che è molto interessante per gli spunti fotografici che propone. Nel frattempo mi sto dedicando un po' anche a documentare questo posto ed è veramente impressionante già millenni fa come veniva strutturate le città con queste strade molto larghe e con tutti i vari edifici, quindi è sicuramente un posto che vale la pena visitare. Allora, come ho accennato prima, qui siamo al di fuori della città di Vulci. C'è la strada etrusca romana che poi sale per quella vallata ed entra dalla porta est, come abbiamo visto prima nel cartello. Ma qui davanti a me si para questa splendida immagine, sembra quasi di essere in una campagna inglese, no? Con questi alberi un po' radi, con quest'erba che sembra tagliata ma in realtà è brucata dai cavalli. Qua c'è un allevamento di cavalli. Questo paesaggio così mosso da queste rocce che affiorano, lì poi c'è un muro di contenimento, anche quello antico, con una collina e con un paesaggio che degrada verso il bosco. Lì poi c'è il fiume e quindi ho pensato che fosse l'immagine giusta per fare qualcosa che era diverso tempo che non facevo, ossia una panoramica.
quindi come sempre si deve mettere in bolla più o meno il treppiede. Io non è proprio perfettissimo, però va bene lo stesso. Mettere in bolla la fotocamera con la livella che quasi tutte le fotocamere hanno, anche quella non è precisissima, ma insomma non è importante essere proprio precisi, perché poi in post produzione si può sempre sistemare un pochino, si può affinare. E poi ho fatto questa panoramica di tutto quello che vediamo qui, quasi a 180 gradi, facendo tante foto che si sovrappongono per almeno un terzo l'una rispetto all'altra, e in questi casi è importantissimo, oltre a livellare il treppiede della fotocamera, anche mettere tutte le impostazioni in manuale, quindi messa a fuoco manuale, esposizione manuale, tutto manuale, perché così si evita che tra una foto e l'altra ci sia una differenza di messa a fuoco o di esposizione. Per cui verrà una foto, chiaramente essendo a 180 gradi, in più la fotocamera è orizzontale molto stretta e lunga, che è proprio l'effetto voluto, cioè di un'immagine molto ampia. Vediamo com'è venuta. Questi sono i resti di uno dei ponti che adducevano alla città, che attraversavano sempre lo stesso fiume Fiora. Molto interessante, sì, molto interessante. Ecco, il prezzo da pagare per il percorso lungo è questa salita con questa scala, dicono 30 metri. Speriamo di piano piano ce l'abbiamo fatta. Vabbè, non era poi così terribile in effetti. Allora, questo qui è il luogo, è la zona dell'Acropoli. Tanto per darvi un'idea delle dimensioni di questa città, quelle rovine là in fondo, vedete là in fondo, è dove eravamo prima, cioè vicino alla porta di ingresso alla città. Ovest, mi sembra, porta ovest, lì. E quindi questa era tutta città, quindi davvero una metropoli. Bisogna scendere di nuovo. Allora, qui siamo in località Belvedere, diciamo che il nome già dice tutto, no? Ed è un punto di vantaggio
sul laghetto al quale poi accederemo tra poco con un sentierino che scende. È un punto che consente di contestualizzare meglio la cascata che poi andremo a fotografare, in quanto c'è poi il fiume che esce dal laghetto e l'ambiente circostante con queste sponde, insomma molto bello, molto bello. L'unica particolarità è che prima, fino a questo momento, ho usato un filtro ND 6 stop per rendere l'acqua un po' liscia, invece adesso che la giornata è piena, perché sono le 11:30, da 10 stop. Per il resto tutto come abbiamo visto prima. Chiaramente ho sbagliato strada e ho allungato. Questa qui che vedete è un'altra porta, la città Porta Nord, che io ho salito, adesso devo ridiscendere, ci vediamo tra poco. Allora, ho appena terminato di fare le foto, penso nell'ultima location della giornata, e purtroppo non le ho potute descrivere perché c'è davvero molta gente e io in effetti non riesco a parlare quando c'è gente intorno. In ogni caso sono foto molto classiche che vedrete tra poco. Ho tentato di giocare un po' con la linea della spiaggetta che era un po' ondulata per creare, diciamo così, delle forme che puntassero verso la cascata e quindi spingessero l'occhio di chi guarda verso la cascata, appunto, che peraltro era molto piccolina. Ho rimesso il filtro da 6 stop togliendo quello da 10 perché prima in realtà non avevo montato il polarizzatore e quindi, anche se l'obiettivo era più lungo, quindi fa passare meno luce, diciamo che il polarizzatore già di per sé abbatte di qualche stop l'ingresso della luce nell'obiettivo. E quindi ho rimesso quello da 6 stop perché quello da 10 era troppo forte, venivano tempi troppo lunghi, avendo invece sull'obiettivo più corto, quello che ho usato adesso, cioè il 10-24, avevo già il polarizzatore montato che era rimasto lì montato. Adesso mi sto avviando verso il camper, anche perché è ora di pranzo, e quindi possiamo dire che la nostra avventura finisce qui. Quest'area, quella del parco archeologico di Vulci, è davvero una bella area, è disseminata di tavolini, panchine, cartelli esplicativi non solo sui reperti archeologici, ma anche sulla flora, sulla fauna, e quindi è molto interessante trascorrere una giornata qui con la propria famiglia ed in effetti, secondo me,
una giornata intera è proprio quello che ci vuole per visitare tutto. L'area è molto ampia, il percorso più corto sono circa 2,5 km, quello più grande sono 4,5 km. A prescindere dalle mie lamentele sulle salite e le discese, ma quello è un problema mio, effettivamente se uno soprattutto si vuole soffermare sui vari luoghi ci vuole il tempo, quindi magari portandosi il pasto al sacco si può trascorrere una giornata serena. Secondo me il momento migliore per venire è la primavera, perché ho l'impressione che in estate sia davvero molto caldo. Siccome è un posto un po' umido, sicuramente ci saranno molti insetti. Quindi la primavera è il momento giusto, ecco, secondo me. Che dire, spero che questa gitarella vi abbia interessato. È stata una mattinata molto lunga che è iniziata alle 5, adesso sono le 12:15, quindi comincio a essere un po' stanco e affamato. Quindi comunque spero che sia l'alba fatta al castello che poi la mattinata trascorsa qui vi abbia dato degli spunti, vi abbia interessato, o semplicemente che abbiate passato qualche decina di minuti in serenità. Se vi piace quello che faccio, iscrivetevi al canale. Se ti piace questo video, metti un like oppure commenta. A me fa molto piacere sempre confrontarmi con chi ha qualcosa da dirmi. Quindi grazie per la visione e ci vediamo la prossima volta.